Ciao, ho preso il nuovo album giapponese dei New East, questo è il fronte, questo è il lettro, le lyrics, questo è il foglietto, questa qui è l'edizione semplice senza DVD, questo è il fondo con la carta, questo è il GV, qui, oh ho ho, torrivo, non si è altro, ok, Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.